Saliamo in politica per dare un futuro ai nostri figli e nipoti. Con vent'anni di promesse tradite, di malaffare, la vecchia politica ha messo in pericolo l'Italia. Mi hanno chiamato per prendere le decisioni che loro non avevano il coraggio di prendere. Assieme a voi abbiamo salvato l'Italia, a testa alta. Se facciamo tornare la vecchia politica, tutti i sacrifici fatti saranno sprecati. Invece è grazie a quei sacrifici che possiamo ora puntare alla crescita al lavoro, soprattutto per chi è rimasto indietro. Abbiamo un piano, riforme radicali contro gli sprechi e la corruzione. Dimezzeremo i parlamentari, ridurremo le tasse responsabilmente contenendo la spesa pubblica. I vecchi partiti non sono in grado di riformare l'Italia. Noi insieme possiamo farlo. Non votare il passato, vota per il nostro futuro.